perché lì rimane il fortino. No, aspetta, perché qua è sul filo. Così. Vate, c'è un'altra. Cittadini di Corso Belgio, dopo il pranzo, l'autopranzo alle ore 14 inizieremo con la nostra chiamata alle arti. Poeti e artisti da tutta Italia, appositamente giunti qui in Corso Belgio per leggere le loro poesie e offrirvi la loro arte, dalla pittura, al teatro, alla narrativa, alle poesie. Vi aspettiamo, fermatevi, non costa nulla, non vendiamo nulla se non la nostra arte e la nostra poesia. Per voi, con la loro arte, con la loro poesia, con la loro scrittura. Per 5 minuti cominceremo con le letture. Mi aspettiamo. Ma venite anche voi di qua? Sì, sì. Facciamo finta che siamo qui. Si chiama Lorenzo Bergamelli e bisogna anche incoraggiarlo con un applauso perché si è offerto all'ultimo minuto. Grazie. E quindi a te il microfono, te lo alzo un pochettino. Ora prenderlo. Allora, queste poesie sono da una raccolta che è ancora inedita e le leggo dal cellulare perché essendo stato... Sei giovane! No, essendo stato avvertito così all'ultimo non sono un nativo digitale, però è comunque utile. Allora, la prima si chiama Leggenda Urbana. Ci si può fermare ad ascoltare. Incalzavi sull'asfalto con quel sorriso a mezzaluna, lo sguardo egizio, quel viso scavato e il brillante sul naso. La voce ancora risplende. La strada assorbiva i fumi tra le tende. Sativa e indica. Fiumi di parole nell'oceano della notte che ti vuole nella metrica del cantore. E tutto quadra. La cetra e la semiautomatica. Il diadema con il Rolex. Lei che stringe tra le cosce quell'ostrica che il mare le invidia dalla nascita. Altro sangue potrebbe toccare l'asfalto dal tuo. Intoccabile, previsto, tu che nemmeno la morte ti tocca dall'alto. Non scocca mai per te l'ora del perché. Grazie. Ho letto un'elegia funebre e si chiama I miei rovesciano la boccia. I miei rovesciano la boccia e l'incenso è il più denso e dolce. Quando uno dei nostri se ne va, la terra sconvolta filtra le gocce. Quando l'occhio più non cerca e getta scudi di vetro spesso, il petto scoppia di sangue rappreso e il vecchio sbuffa cerchi blu disteso. Non c'è pira, non c'è urna, la luna stira in tratti eterni. Anche la notte subisce inerme
gracchi di corvo e strisce di verme. Quando uno dei miei se n'è andato, il prato trasuda l'addio e il vento rosso di fulmine straccia la veglia col suono di un boato. È strano pensare la valle una fossa e le case sui fianchi dei ceri nel cupo. Siano queste parole un sentiero che possa consegnare alla luna la preghiera del lupo. Grande Lorenzo, poesia tra la gente con periferia letteraria. Vuoi leggerne ancora una? Facciamo. Certo. Passiamo il microfono. Volentieri. Allora. Cambio il tema. Questo si chiama Come curve d'onda. Come curve d'onda sei ben fatta, dolce mollezza t'avvolge le membra. L'interiore prende quella voglia matta del mar notturno, quando tutto s'attempra. Palpiti, rotonda e maculata, poi ridi del marinaio che scruta sulla terga la mappa del cielo verso altri lidi. Dissoci sfumando, incaglia con passi falsi questa danza in solitaria, un sentore di paglia fumata all'ombra lunga della stanza. Tornano al ricordo i giorni languidi, quando di fuori l'aria fiammeggiava e noi eravamo le due crisalidi che dormivano nel loro letto di bava. È giunta l'ora di tempi più validi e nei gusci non è più gioia compiuta. Oggi la volta spazzano venti rapidi, sgombra d'ogni pensiero che ci abbruca. Grazie. Sì, no, da frequentatore del concertino del balconcino che ha avuto dei problemi ultimamente e oggi non è al solito posto, cioè nel balconcino di via Mercanti 3, ma è ai Murazzi, dove io stesso andrò poi alle 4 a leggere altre poesie lì. Questo concerto ha portato qualcosa di molto nuovo, direi, a Torino, ovviamente con qualche scontro, perché la sua originalità è che avviene in un cortile di un condominio. È facile che se tutte le domeniche alle 16, alle 17, anche se è un orario diurno, se tutte le domeniche c'è un concerto, magari a qualcuno non piaccia, allora un po' si litiga, un po' si media, un po' si cerca di capire, però fra tutte queste cose sono ormai 5 anni e quindi una realtà. La settimana scorsa ne parlava anche The Guardian, ne parlano anche i giornali inglesi, insomma è diventata una realtà importante e vedremo come si evolverà. Oggi c'è l'occasione di ascoltarla in riva al Po ai Murazzi, dopo io vado lì. Ma intanto siamo qui invece in questa festa di quartiere e leggerò qualche poesia. Intitola Il volteggio. L'ultima volta che mi sono concesso di passare in via Europa, al tuo balcone dalla finestra aperta volteggiava una tenda bianca, leggera nel vento leggero. Sarà stata davvero bianca. Io deformo i ricordi in un attimo, lo so. Volteggiava una tenda lunga e dentro c'era una luce calda e ho pensato una sera dolce, tu, il tuo uomo di adesso, i tuoi bambini. Non ho visto nessuno, non c'era nessuno sul balcone né ombre alla finestra. Non ho sentito nessun suono, ho visto solo la tenda volteggiare morbida, elegante, come una lunga veste. E ho pensato a una tua sera dolce, col tuo uomo di adesso, coi bambini a fare qualsiasi domestica cosa. Vedi, lo so che le tende volteggiano indifferenti, anche quando nelle stanze c'è odio o tristezza o dolore o litigio, ma io non credo. Io ho immaginato una tua sera dolce, col tuo uomo di adesso, i bambini, qualcosa sul tavolo, forse dei biscotti, un libro sfogliato lentamente mostrando le figure. Non mi sono fermato nemmeno un istante, ho camminato dritto, tenendo negli occhi l'attimo del volteggio della tenda e l'eterno mio bisogno di parlarti. Grande Carlo! Abiterai al terzo piano e io
verrò su per le scale e arriverò un poco ansante alla tua porta. Tu aprirai e so che sarai bellissima, più bella della luce giù dai vetri, più bella della musica del tempo che addormenta le case, più del ritmo dei giorni che si perdono. Sarai bella d'una bellezza incontenibile, quella che non ho mai saputo dire. Amore piccoli. Totò mi prende il pelo, tu tambè potser, perché te stimo. Te mi bravo essere piccoli, però va a passare, mi passa. E che vai d'ora una tarda fa mezzo un anni, e me innamorato di tu, naturalmente. Ti ha un amore che non sia ridicolo? No, crack. Un amore sempre essere ridicoli, perché non obei, non conosci scappi dei. Io e scritto poesie per tu, le sonette poesie sono ridicole, sonette senza sentire, come quel di Arturo per la Camilla. E mi ora, oh, e se ridicoli, però la passare, passa. Ti dà bene a questa mitzo mia re, un petò, un ammirare, una conversa, senza lamenta sci. Sdollano Dio, crepa per noi. Allà Dio, crepa per noi. Euro, Dio, crepa per noi. Yahvé, Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia recuperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome. Abbiate la vostra libertà come in cuore, così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Grande Carlo, un applauso per questa poesia attualissima. Un'altra poesia da questo libro uscito nel 2016 che si intitola L'effimera commedia. La poesia si intitola Ma se noi. Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scrocco a mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi, la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da un euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa, noi per mano, noi, tu come puoi pensare che ci manchi Prego. Qualcosa? Bravo Carlo!
si intitola Libera e parla di un momento particolare nella vita di una donna. Libera, scrostata dagli indugi e dagli inganni, sbava rossetto di saliva senza pulir le chiazze. Lievi queste mani senza ossa, come a pigiare mosto in tini di ventre. Nel senso del respiro, il fiato corto, ad abboccare a seni peraltro indeboliti da un eretico torpore, e porta labbra qua e là senza guardare dove appoggia i gomiti. Ragioni. Sempre una donna, in una maniera diversa. Ragioni. Potevo toccare il vuoto asfittico e rendere l'idea alla ragione. Si confida l'essere, si paga l'avere. I risvolti del letto, macchie profumate, gravide di fumo. C'è come un dolore nella stanza. Giratevi e andate via, con le vostre tasche piene di niente. Passando per Fournier. E ora ci si può fermare ad ascoltare le poesie. Goderti in luna e seguire il tuo profilo bianco fino a toccare la notte nera. Assenza e presenza, circunnavigo il tuo seno caldo, navigando le tue parole fredde. Accarezzo la curva dei tuoi pensieri, mangio briciole di luce, ululando alla notte la voglia di prenderti ed ingoiarti tutta intera. Dolcezza di crema catalana, retrogusto amaro di cacao. Luna, luna, che per amarti mi tocca scendere nei tuoi crateri e perdermi nella tua paura e mescolarla con la mia. Mi allontani e poi mi attrai, ed io vivo di alte e basse maree, di raccolti che mi saziano e carestie che mi uccidono, ma io ti amo. Scusa. Quando anche non ti vedo nascosta come sera tra i riccioli della notte. Luna, chi di te ama solo la luce, non ti ama affatto. Brava Rosanna. Voglio due mani a giaciglio dei miei pensieri, aggrovigliati al tempo che passa e non saluta. Stanca di affilarmi le unghie ogni mattina per graffiare la vita e aggrapparmi con nervo al cielo, sperando non piova sui miei capelli appena lisciati. Voglio due mani da accarezzare le mie gambe da accavallare, senza timore di inciampare sui tuoi giudizi e pregiudizi, che qualcuno mi salvi dalla rabbia che coltivo nei ventricoli del cuore, che si inerpica la lingua e diventa letale veleno se da te devo difendermi. Stanca di morire ogni giorno donna, per rinascere sempre più uomo, in una guerra senza vincitori né vinti. Brava Rosanna, grazie. Sono mesi ormai che cerco di scrivere invano l'amore o qualcosa che vagamente gli assomigli. Non mi commuove il filo d'erba con cui mi solletichi le dita. Mi accende ad intermittenza il sorriso della luna che scherza con le mie onde umorali. Cerco invano di sentire il fuoco accendere le mie parole, ma son troppe le notti insalubri passate fuori dalla tua porta in cortocircuito. Sono interminabili i giorni di secchezza della terra, non cresce che erbaccia, e passo le mie ore a sradicarla, che non prenda il sopravvento sulla ragione, profonda radice di sopravvivenza. Sono mesi ormai che provo a dirti amore, ma deve essermi rimasto tra i denti rosso, il dolore di mirto selvatico,
quando ho masticato parole di miele, trovandomi in bocca solo aceto di mele. Grazie Rosanna, Maura, Taormina, da Genova. Vorrei un sospiro mozzafiato, recalcitrante ma elettrizzante, un respiro di fiato opaco, furioso come un urlo imbacuccato, dismesso come l'inchino di un soldato, decente come l'orlo di una gonna. Un sospiro di fumo puzzolente, da scuotere la testa per l'amaro. Regalami un sospiro, anche tra i denti, tra le corde del destino. Vorrei un sospiro ed annusare il tuo cammino. Una volta per i bambini, una volta sulla porta, cura la vita, cura la vita, cura la vita, cura la vita per i bambini.